Mafia e droga, operazione dei carabinieri ad Agrigento, 30 fermati. Interviste al prefetto di Agrigento e al sindaco di Campobello di Licata al termine della riunione del Comitato per l'Ordine e la Sicurezza. Scoperti dalla Guardia di Finanza di Caltanissetta redditi di cittadinanza fasulli. Per il calcio, Emanuele Canzoneri è il nuovo presidente dell'Acragas. Si tratta di un imprenditore con un progetto allettante. Speriamo che finalmente possa fare felici i tifosi biancoazzurri. Bentrovati da TV Notizie. Apriamo con l'operazione antimafia dei carabinieri ad Agrigento. Impegnati i comandi provinciali di Palermo, Trapani e Caltanissetta con l'ausilio del nucleo cacciatori di Sicilia, nucleo elicotteri e nucleo cinofili. Arturo Cantella. I carabinieri del comando provinciale di Agrigento, Favara, Canicattì, Porto Empedocle, Santa Margherita del Belice, Mazzara del Vallo, Partanna, Campobello di Mazzara, Castelvetrano e Gela, con il supporto dei colleghi dei comandi provinciali di Palermo, Trapani, Caltanissetta, del nucleo riportatori cacciatori di Sicilia, dei nuclei cinofili di Palermo, hanno dato esecuzione a un provvedimento di fermo di indiziati di delitto emesso dalla Procura della Repubblica di Palermo, dalla DDA, Direzione distrettuale antimafia, sottoponendo a fermo 23 indagati, tutti a cittadini italiani, gravemente indiziati di appartenere a vario titolo all'organizzazione mafiosa denominata Cosa Nostra, di far parte di associazione a delinquere finalizzata al traffico di sostanze stupefacenti e altro. Contestualmente sono state eseguite perquisizioni personali, domiciliari, delegate dalla Procura distrettuale nei confronti di ulteriori 20 soggetti indagati nel medesimo procedimento penale. Il suddetto provvedimento trae origine dalle attività di indagini svolte dal nucleo investigativo del reparto operativo Carabinieri di Agrigento e dirette dalla DDA antimafia di Palermo dal mese di dicembre del 2021 a oggi, aventi per oggetto la ricostruzione dell'organigramma e delle attività criminali delle famiglie mafiose di Porto Empedocle e di Agrigento Villa Seta, con probabilmente a capo rispettivo Fabrizio Messina, pregiudicato di 49 anni, e Pietro Capraro, pregiudicato di 39 anni, a dimostrazione che, pur essendo stata sensibilmente intaccata nel corso degli anni da varie operazioni, Cosa Nostra Agrigentina è tutt'oggi pienamente operante, dotata di ingenti disponibilità economiche e di numerose armi, per più in un contesto caratterizzato da una instabilità degli equilibri mafiosi, faticosamente raggiunti nel tempo, a cui si aggiungono più pericolosi, persistenti e documentati collegamenti tra gli associati ristretti all'interno del circuito carcerario e gli ambienti criminali esterni. È stato riscontrato un sistematico utilizzo di apparecchi telefonici da parte di uomini d'onore e di soggetti contigui al sodalizio durante i rispettivi periodi di detenzione, lasciando in tal modo inalterate la capacità di comando e consentendo loro di mantenere contatti con i correi in libertà, impartendo ordini direttive direttamente dal carcere. La capacità dell'associazione mafiosa di controllare le dinamiche criminali del territorio è emersa in modo evidente, essendo raccolti chiari elementi dimostrativi della commissione di numerosi reati, tutti realizzati avvalendosi delle condizioni di cui all'articolo 416 bis del Codice Penale. Nel corso dell'attività investigativa si ritiene dunque che sodali, avvalendosi della forza dell'intimidazione derivante dall'appartenere all'organizzazione mafiosa Cosa Nostra, costringevano l'amministratore di una società aggiudicaria di lavori di raccolta e trasporto di rifiuti nel comune di Agrigento ad assumere operai almeno 5 persone a loro legate per vincoli familiari, costringevano il legale rappresentante di una società di carburanti a interrompere il rapporto lavorativo con un dipendente per sostituirlo con un'altra persona a loro cara, davano fuoco al fine di danneggiare 2 autocarri
intestati a una ditta di costruzione, costringevano l'amministratore della società a giudicare dei lavori di riqualificazione della piazza della Concordia a Villa Seta, a assumere un operaio, una persona a loro gradita, e costringevano la ditta aggiudicataria in subappalto degli stessi lavori ad assumere operai a loro vicini. Consumavano una rapina presso il distributore DB di Villa Seta, durante la quale si impossessavano della somma di 400 euro, sottraendole al dipendente con minaccia e violenza. Costringevano il titolare di un bar di Agrigento e dei suoi dipendenti di erogare loro cibi e bevande senza pagarne il corrispettivo, procurando quindi un ingiusto profitto. Costringevano, mediante ripetuti atti di violenza e minacce esplicite, il titolare di un esercizio commerciale di Agrigento a corrispondere loro ogni mese la somma di 1.000 euro, procurando a sé ingiusto profitto conseguenze dall'indebita acquisizione della somma di denaro. Davano fuoco, al fine di danneggiarlo, un furgone intestato a una rivendita di bevande di Porto Empedocle. In altra circostanza esplodevano diversi colpi di arma da fuoco nei confronti di una saracinesca della rivendita. Esplodevano, quale azione dimostrativa a scopo di intimidazione, colpi di armi da fuoco in direzione della porta d'ingresso dell'abitazione di un uomo di Agrigento. Oltre a quanto sopra descritto, gli esponenti del vertice delle famiglie mafiose di Porto Empedocle, Agrigento, Villa Seta risultano avere diritto e promosso 2 ulteriori distinte associazioni dedite al traffico di sostanze stupefacenti, che hanno acquisito in piena sinergia tra loro il monopolio di siffatto redditizio settore criminale nella provincia di Agrigento. Entrambi i sodalizi criminali hanno peraltro dimostrato l'attivazione di contatti e rapporti commerciali non solo con i gruppi criminali di altre province siciliane, ma anche con altri gruppi nazionali e esteri come Belgio, Germania e Stati Uniti. Nel corso dell'odierna perquisizione di polizia giudiziaria, le perquisizioni effettuate presso i soggetti sottoposti a fermo presso gli altri indagati hanno permesso di rinvenire e sequestrare vari quantitativi di sostanza stupefacente, cocaina, hashish, denaro contante, e trarre in arresto in flagranza di reato un altro soggetto trovato in possesso di 200 grammi di sostanza stupefacente di tipo cocaina e 2.700 euro in contanti. Le formalità di rito, tutti fermati, sono stati introdotti presso le varie case circondariali della Sicilia a disposizione dell'autorità giudiziaria. Sulla riunione alla prefettura di Agrigento del Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica, ascoltiamo il prefetto Salvatore Caccamo e il sindaco di Campobello di Licata, Vito Terrana. Che cosa è stato deciso? Allora, innanzitutto col sindaco abbiamo fatto una panoramica sulle problematiche insistenti nel comune di Campobello di Licata. Abbiamo fatto anche una disamina della situazione dell'ordine e della sicurezza pubblica, per poi passare con l'ultimo episodio che purtroppo l'ha visto come protagonista. Sappiamo che l'autore dell'aggressione nei confronti del sindaco è un soggetto noto nell'ambito del comune, è un soggetto che presenta problematiche a livello psicologico, tant'è che è stato immediatamente dopo l'episodio adottato un TSO nei suoi confronti. Il soggetto autore dell'aggressione si trova attualmente ricoverato presso il reparto psichiatrico del nosocomio di Agrigento e vi permarrà per un determinato periodo. Sappiamo bene che questi provvedimenti hanno una durata circoscritta nel tempo ed è questo il motivo per il quale ho rappresentato all'Arma Carabinieri, che è la forza di polizia che procede, di adottare quegli accorgimenti necessari, ma soprattutto interloquendo con l'autorità giudiziaria, evidenziare la gravità del reato e soprattutto le modalità con cui è stato portato a compimento. Quindi io confido che da parte dell'autorità giudiziaria si tenga conto del profilo di questo soggetto e nello stesso tempo della gravità delle modalità con cui è stato portato a compimento l'episodio delittuoso. Per quanto riguarda la sicurezza personale del sindaco, immediatamente subito dopo l'atto è stato adottato un provvedimento che ha riguardato l'attivazione di una vigilanza alla sua abitazione privata. Oggi in sede di comitato
o sulla base della narrazione che ha fatto il sindaco e sulle dinamiche che hanno riguardato proprio l'episodio criminoso, ho voluto rafforzare il dispositivo, rafforzarlo in modo tale che il sindaco nei suoi spostamenti possa essere assistito dalla forza di polizia territorialmente competente. Quindi nel caso di specie, il sindaco nel momento in cui esce dalla propria abitazione o dalla sede municipale, verrà assistito dall'Arma Carabinieri, in modo tale che possa lui sentirsi maggiormente tutelato e nello stesso tempo essere rasserenato nell'espletamento del suo mandato. Sarà una misura che avrà la sua durata e che verrà mantenuta ovviamente fino a quando avremo maggiori ragguagli sulle attività di indagine che sono state avviate nell'immediatezza del fatto e ovviamente sino a quando avrò riscontri da parte dell'autorità giudiziaria. Sindaco, questa mattina l'incontro qui in prefettura sente la vicinanza delle istituzioni? Assolutamente sì, ma dal primo momento. Lo stesso pomeriggio sono stato, contattato dalla prefettura, dal comandante provinciale dei Carabinieri, colonnello De Tullio, o dalla locale caserma, dal mondo della politica, da tutti i sindaci, dalla questura, dalla comandante provinciale della Guardia di Finanza. Le istituzioni si sono strette attorno alla figura del sindaco che è in trincea, del sindaco che deve affrontare le problematiche, del sindaco che, qualora è costretto a dire di no, riceve delle minacce, ed è una cosa intollerabile. Lo Stato è presente, lo Stato sicuramente darà le giuste risposte a tutela non soltanto della mia persona, la voglio precisare, ma a tutela dell'intera comunità. Dopo le mie denunce, dopo gli accadimenti che mi hanno riguardato, sono emerse tutta una serie di criticità nel quartiere, un quartiere vessato dallo stesso soggetto, compresa anche con cattività economica, e queste cose sono inconcepibili e intollerabili. Io, come ho detto più volte, ho perdonato il ragazzo, anche forte da una componente cristiana. Gesù Cristo ci insegna a perdonare, sicuramente a condannare il peccato, ma a assolvere il peccatore. Ma ho l'obbligo della custodia di una comunità e la comunità deve essere serena, gli anziani devono essere tranquilli, di lasciare anche la porta aperta e di non essere chiusi a chiave, per come è avvenuto nel quartiere, intere imposte sprangate anche al primo piano perché avevano paura del soggetto. Ci è voluto quasi un mese per intervenire in via Cavaleri Magazzeni, dove la fognatura allaga la strada. Un pericolo per la circolazione e un attentato alla salute dei cittadini. Questa mattina sul posto sono arrivati finalmente gli operai e si spera che riescano ad individuare la causa, ripristinando la normalità nella zona. Terza conferenza sul fenomeno migratorio, l'intervista all'assessore regionale Nuccia Albano. Oggi si celebra appunto la terza edizione, daremo risultati e descriveremo quali sono stati gli strumenti per poter favorire appunto l'accoglienza e l'inclusione di questi migranti. Oggi le riflessioni saranno tante, ma si parlerà soprattutto di salute, problemi sociosanitari, delle politiche abitative e soprattutto quegli strumenti che si devono mettere in atto per poter evitare lo sfruttamento e dare una vita dignitosa a questi emigranti. Per noi sono una risorsa, a parte che la Sicilia è una terra accogliente, ma deve essere anche inclusiva, noi abbiamo bisogno di loro possono trovare qua la possibilità di potersi sistemare in altri paesi, però anche noi con le difficoltà che abbiamo nella ricerca della manodopera, soprattutto nei paesi che sono nell'entroterra della Sicilia, che non riescono a trovare manodopera, che non
assistiamo a uno spopolamento veramente ingravescente nel tempo, assistiamo a una denatalità, l'arrivo di queste persone può dare, diciamo, una marcia in più per mobilitare anche la nostra economia. E domani è proprio la giornata del migrante. Vediamo il servizio. Il 18 dicembre di ogni anno si celebra la Giornata internazionale del migrante, un'occasione per riflettere sul fenomeno migratorio globale, sulle sue cause, le sue implicazioni sociali e le politiche di accoglienza. Quest'anno, in un contesto caratterizzato da conflitti, povertà e disuguaglianze crescenti, il focus non può che essere sui migranti più vulnerabili, i bambini. Secondo i dati raccolti da organizzazioni come Save the Children, il numero di minori che arrivano in Europa, soprattutto via mare, ha registrato un aumento significativo, con un particolare concentramento a Lampedusa, un'isola simbolo di accoglienza e al contempo di emergenza. Ogni giorno decine di bambini arrivano sulle coste italiane dopo viaggi drammatici e pericolosi, spesso a bordo di imbarcazioni sovraffollate e stabili. Secondo i dati di Save the Children, nel 2023 oltre 15.000 bambini migranti sono giunti in Italia via mare, di cui una parte consistente non accompagnati. Questo numero rappresenta solo una parte del fenomeno, poiché molti minori viaggiano insieme alle famiglie, ma il dato fa comunque riflettere sull'enormità del problema. A Lampedusa, uno dei principali porti di arrivo nel Mediterraneo, l'emergenza è particolarmente palpabile, con migliaia di migranti, tra cui centinaia di bambini, che sbarcano ogni mese. Nel periodo tra gennaio e ottobre 2023 sono stati registrati oltre 16.000 sbarchi di minori in Italia, un numero in aumento rispetto agli anni precedenti. La grande maggioranza di questi bambini proviene da paesi dell'Africa subsahariana, in particolare dalla Tunisia e dalla Libia, ma anche da paesi come l'Afghanistan, il Pakistan e l'Eritrea. Le cause di queste migrazioni sono molteplici: guerre, povertà estrema, instabilità politica, ma anche violenze di genere e sfruttamento minorile. I bambini migranti sono particolarmente vulnerabili, esposti a rischi di tratta, sfruttamento sessuale, abusi fisici e psicologici. Lampedusa rappresenta per questo, oramai da anni, uno dei punti focali della crisi migratoria nel Mediterraneo. Nonostante i continui arrivi, la risposta dell'Italia e dell'Europa resta purtroppo frammentata e spesso insufficiente. Le strutture sono spesso inadeguate, servizi psicologici e sanitari scarseggiano. Molti di questi bambini arrivano senza genitori o altri adulti di riferimento e sono quindi esposti a un rischio maggiore di abuso e sfruttamento. Molti di loro durante il lungo viaggio attraverso il deserto e il mare sono costretti a subire violenze fisiche che lasceranno cicatrici indelebili per tutta la vita. A tal proposito, Save the Children denuncia come i minori non accompagnati siano costretti a intraprendere viaggi disumani senza alcuna protezione, spesso in compagnia di adulti che si approfittano della loro vulnerabilità. Un altro fenomeno preoccupante è quello della separazione familiare. Spesso i genitori sono costretti a separarsi dai figli durante il viaggio nel tentativo di proteggere almeno una parte della famiglia. Le organizzazioni internazionali e le ONG come Save the Children continuano a fare pressione sui governi per garantire una protezione adeguata ai bambini migranti e per garantire che vengano rispettati i loro diritti. Il sistema di accoglienza in Italia mostra ancora gravi lacune: la carenza di strutture adeguate e di personale formato per trattare con i minori vulnerabili rende difficile garantire a questi bambini un'accoglienza che rispetti i loro bisogni fisici, psicologici e educativi. Non è raro che i minori siano costretti a rimanere in strutture di accoglienza non idonee per lunghi periodi senza un supporto psicologico adeguato e senza la possibilità di integrarsi nel sistema scolastico italiano. La Giornata internazionale del migrante offre comunque l'opportunità di fermarci a riflettere sul destino di chi purtroppo è costretto a fuggire da guerre, povertà, violenze disumane. Tra questi i bambini sono quelli che pagano il prezzo più alto. La loro infanzia viene strappata via dal contesto sociale che vivono. Le istituzioni internazionali e i governi devono fare di più per proteggere questi bambini e non solo, e garantire loro un futuro migliore.
L'integrazione, la protezione dei diritti e il rispetto della dignità umana sempre sono le uniche risposte accettabili ad un fenomeno che purtroppo non è destinato a diminuire nel breve periodo. Redditi di cittadinanza fasulli, 90 persone finiscono nel mirino della Guardia di Finanza di Caltanissetta. Arturo Cantella. I finanzieri del Comando Provinciale della Guardia di Finanza di Caltanissetta, nell'ambito delle attività a tutela della spesa pubblica nazionale, hanno eseguito una capillare attività di polizia economico-finanziaria nella provincia nissena che ha portato alla revoca dell'erogazione del reddito di cittadinanza verso 90 soggetti di nazionalità italiana ed estera, con un'accertata indebita percezione del beneficio di circa 600 euro mensili. Gli approfondimenti sono stati svolti dai reparti della Guardia di Finanza di Caltanissetta, Gela e Mussomeri attraverso l'analisi di documenti, istanze e riscontri attraverso la banca dati disponibili, consentendo di scovare numerosi soggetti che hanno falsamente attestato i requisiti necessari all'accesso alla misura di assistenza e pertanto avviato l'iter di revoca e successiva restituzione delle somme da parte dell'INPS. Le irregolarità maggiormente riscontrate riguardano la falsa attestazione dei requisiti di residenza, permanenza sul territorio, emersione di parallele posizioni lavorative o reddituali, nonché dichiarazioni mendaci sulla composizione del nucleo familiare, tutte condizioni a vario titolo necessarie per avere l'accesso al beneficio. L'attività svolta dalle Fiamme Gialle di Caltanissetta e provincia ha rappresentato un ulteriore importante risultato del costante impegno nella prevenzione e repressione degli illeciti nel settore della pubblica assistenza a presidio della legalità, della equa redistribuzione delle risorse alle fasce sociali che versano in condizioni di indigenza. Sottoscritto l'accordo di programma quadro tra il Ministero dell'Ambiente, la Regione Siciliana e l'ATI di Agrigento. Arturo Cantella. Un accordo di programma quadro è stato sottoscritto tra il Ministero dell'Ambiente e della Sicurezza Energetica, la Regione Siciliana e l'ATI di Agrigento per la realizzazione di interventi sulla depurazione proposti dall'Assemblea Territoriale Idrica di Agrigento finanziati dal MASE con decreto 262 del 9 agosto 23 nell'ambito delle risorse del PNRR relative all'investimento 4.4 investimenti di fognatura e depurazione per un importo complessivo di 5.500.000 euro, lavori per la messa in esercizio e l'adeguamento dell'impianto di depurazione del comune di Racalmuto per un importo di circa 1.569.000 euro, lavori per l'adeguamento del depuratore del comune di Naro di importo di 2.943.000 euro circa, lavori di adeguamento tecnologico e normativo dell'impianto di depurazione del comune di Alessandria della Rocca per un importo di circa 1.014.000 euro. A tal riguardo il presidente dell'ATI di Agrigento Giovanni Cirillo esprime grande compiacimento per il risultato raggiunto che contribuisce a migliorare e rendere più efficace, efficiente ed economico il sistema della depurazione nell'ambito territoriale ottimale di Agrigento grazie al lavoro svolto dall'ufficio dell'ATI in collaborazione con gli uffici del gestore unico del SIA-AICA e del comune di Alessandria della Rocca in gestione salvaguardata. Patrimonio culturale ma anche agricolo nella Valle dei Templi di Agrigento. Vediamo. Si è concluso oggi qui presso gli uffici di Casa San Filippo il progetto Demeter, un progetto che il Parco della Valle dei Templi ha avuto finanziato e che riguarda il secondario ma non per importanza aspetto della gestione della Valle dei Templi, che è la politica sul paesaggio. Il parco è un parco archeologico ma anche paesaggistico e su questo il parco ha investito tanto negli ultimi anni, ma soprattutto ha rivolto le attenzioni a livello di progettazione che hanno consentito la realizzazione
dell'attività che oggi si è conclusa. Un progetto finanziato che prevede la realizzazione di campi, che prevede l'attenzione riguardo alla biodiversità, che è uno degli aspetti principali del paesaggio della Valle dei Templi, la realizzazione dei campi che avranno la possibilità di essere visitati, la realizzazione di uno spazio importante dove poter consultare una biblioteca che è stata messa a disposizione del mondo scientifico per sviluppare studi sulla biodiversità del paesaggio, un museo dei grani che è allocato negli uffici, sotto gli uffici dell'immobile di Villa Aurea, che ha avuto la possibilità di essere in questi mesi di attuazione del progetto, essere implementato giorno dopo giorno e consentire l'utilizzo di una banca informatizzata su tutto il patrimonio che riguarda l'ambiente della Valle dei Templi. Siamo da questo punto di vista molto contenti dei risultati ottenuti in questi mesi di realizzazione del progetto. Sono stati di un favorevole riscontro, una partecipazione ai nostri corsi di formazione che hanno avuto la presenza di numerosi professori e studiosi della materia, e con un parterre molto attento che ne ha seguito i lavori per tutta la durata dell'intervento finanziato. Quest'oggi il seminario conclusivo del progetto Demetra, finanziato dall'assessorato regionale all'agricoltura in seno al PSR Sicilia. Tanti gli obiettivi raggiunti, non ultimo quello di essere inseriti come unico sito tecnicamente strutturato dell'agrobiodiversità nel sito nazionale dell'agrobiodiversità, pubblicato dal Ministero dell'Agricoltura già il 3 dicembre scorso. Quindi CBM Demetra, il nostro SIT, Sistema Informativo Territoriale Demetra, è disponibile su tutta la rete nazionale per la consultazione delle oltre 170 schede che già accoglie. Buona navigazione e buona vita a tutti. Oggi si conclude il progetto Demetra con questo interessante seminario che parla ancora una volta di biodiversità, di agrobiodiversità e dell'importanza appunto che questa diversità biologica rappresenta per le future generazioni, ma non solo per le future, anche per le attuali generazioni. È un progetto di prim'ordine, valorizzato e inserito nel contesto della Valle dei Templi, dove esistono anche culture autoctone, dove si tenta di valorizzare attraverso altri progetti le produzioni locali, tradizionali, che costituiscono un grande patrimonio genetico, culturale e socio-economico del nostro territorio. Assemblea a Palermo della CNA Sicilia sull'accesso al credito. I dati ci dicono che nell'ultimo periodo è il Sud Italia che contribuisce alla tenuta del nostro PIL, che è stato certificato non è più all'1%, al 0,5%, questo è un elemento di preoccupazione ulteriore. Avremo dei mesi abbastanza complessi, dobbiamo fare in modo che tutte le risorse spendibili dal PNR e dal Fondo strutturale siano investite nel migliore dei modi, e dall'altro lato c'è il tema del credito che riguarda tantissimo le piccole imprese, e qui è stata fatta un'azione estremamente importante, sinergica come sistema CNA tra i vari confidi, partecipando a un confidi strutturato e ha la possibilità di erogare risorse, di essere al fianco delle imprese e sostituire quell'arretramento che il sistema bancario ha fatto, guardando solo e soprattutto la grande impresa. Come allineare il Sud al resto del Paese? È una bella domanda, certamente quello che registriamo è una capacità di reazione del Sud, perché il recupero dopo la pandemia è stato un recupero molto veloce, abbiamo già superato i livelli occupazionali e di PIL ante pandemia. Questi sono elementi messi in rilievo dal nostro governatore in un recente intervento a Catania e sono elementi diversi rispetto ad altre crisi finanziarie del passato che ci danno
qualche speranza in più di recupero. In occasione dell'assemblea annuale di CNA Sicilia, che teniamo ogni anno nel mese di dicembre, abbiamo avuto l'idea di rappresentare le nostre imprese al fine di potergli dare una possibilità di crescita, e una delle crescite che ha anche una criticità nel mondo del PMI è il credito. Lo abbiamo voluto fare con una platea importante di imprenditori ma anche di operatori nell'ambito del credito. Oggi abbiamo avuto la presenza di Banca d'Italia, abbiamo avuto la presenza di Fedart Fidi, abbiamo avuto la presenza di ABI Nazionale e l'interlocuzione che devono avere con i consorzi Fidi. Per noi i consorzi Fidi rappresentano il ponte essenziale tra le imprese e le banche. Pausa per la pubblicità, linea alla regia, torniamo tra poco. La Natività per strada, una rappresentazione teatrale a Favara in programma ogni giorno fino al 23 dicembre. Giuseppe Moscato. A voi, Massaro Panettiere, che hanno usciti le necessità di due viandanti, che cercano un riparo, la vita un posto per mia e per Mariuzza. Picciotti, mi dispiace, sulle giornate sono alleate, si aspetta un stella cometa, su assai forestero paese, e istanze su tutti gli altri, cercate di andare avanti. Grazie a te. L'arrivo di Giuseppe e Maria a Betlemme con l'asinello, la ricerca di una sistemazione per trascorrere la notte in attesa del lieto evento, l'ospitalità negata e la sistemazione nella grotta con il bue e l'asinello. E questo un bambineddu passata chiazza, la pièce teatrale realizzata dall'Associazione Arte e Cultura 101 con la regia di Giuseppe Moscato in occasione dell'iniziativa Natale in Centro Storico, promossa dall'Associazione Culturale San Giuseppe in programma ogni giorno fino al 23 dicembre in piazza Cavour a Favara. Nella suggestiva e centrale piazza è stato creato un piccolo borgo dove sono presenti il fornaio, il macellaio, il fabbro, la locanda, i pastori, le donne nel cortile ai quali Giuseppe e Maria si rivolgono per avere un tetto che viene negato. Ogni sera si riscopre un personaggio reale del recente passato di Favara, Uzziciccio Butticè con i suoi dolci, Uzzindonio Pirrera, Panareggia con il suo vino, Angelidda Luvara, Cannizzaro e il suo pane, il fabbro, Cola Ricotta e il macellaio Papacì. Al termine della rappresentazione teatrale, tutte le persone che assistono alla performance, unitamente agli attori e ai figuranti, indonano le venie natalizie, musici d'eccezione, l'arciprete Don Nino e il parroco Don Salvatore, ed infine la degustazione di piatti tipici della tradizione gastronomica favarese, uno diverso ogni sera: i dolci, i cugiruna, salsicce e vino, ricotta, minestra di San Giuseppe e pane cunzato. Giorno 24 dicembre alle 23:30 la Santa Messa della Natività e la processione del Gesù Bambino, per terminare poi il 6 gennaio con l'arrivo dei Re Magi. C'è un progetto Sisma. Vediamo di che si tratta nel servizio. Su un territorio ci vuole una strategia, non può essere solo di una testa pensante, deve essere condivisa su un territorio. Dietro le istituzioni ci sono persone, vanno messe intorno a un tavolo le persone che possono prendere delle decisioni. Siamo coscienti del fatto che l'agricoltura di precisione può essere un elemento importante per il futuro delle nostre terre. Un percorso che stiamo iniziando a fare con l'Università di Palermo e con l'Istituto Tecnico per Geometri Caruso,
coinvolgendo tutti gli agricoltori. Agricoltura di precisione oggi significa introduzione nelle aziende agricole di tecnologie che puntano poi all'applicazione di tutte le operazioni culturali in maniera mirata. Quando non vi erano le macchine agricole in campo, le operazioni culturali venivano eseguite manualmente. Sapevano le piante che avevano uno sviluppo vegetativo maggiore, quindi stavano molto bene, quindi lì manualmente applicavano una dose inferiore. Laddove invece individuavano delle piante in sofferenza, ecco che manualmente distribuirono una dose maggiore. Questa è agricoltura di precisione. Sisma è il nome che ha il GAL voluto dare a questo progetto. Noi l'abbiamo inteso come la scossa che vogliamo dare a un territorio per poterlo fare risvegliare. Operavamo di precisione. C'era l'uomo che decideva come distribuire le materie prime in modalità spazialmente variabile e mirata. Quello che vogliamo fare oggi con l'impiego delle macchine. Bisogna trasmettere queste informazioni. Se non facciamo questo abbiamo fallito. Noi dobbiamo guardare il nostro tempo, noi dobbiamo essere cassa di risonanza per tutti quelli che sono i problemi dell'agricoltura innovativa. Dopo le distruzioni ci sono sempre le ricostruzioni, noi vogliamo ricostruire il nostro territorio. Il progetto, le attività sono state avviate nel mese di luglio, punta proprio a fare delle prove, di utilizzare degli impianti pilota affinché l'impiego di queste tecnologie possano produrre dei risultati per trasferire poi alle nostre aziende agricole il loro potere toccare con mano questa realtà e piano piano orientarsi verso l'applicazione di queste nuove tecnologie. La informatizzazione è ormai un percorso in assoluta discesa, che è un percorso senza ritorno. Resilienza, esattamente quello che noi vogliamo fare, e quindi il nostro territorio deve volare, deve essere volano non solo per Alcamo ma per l'intera Sicilia occidentale e perché no, dell'intera Sicilia. Dobbiamo puntare all'agricoltura mondiale. Dobbiamo guardare pure cosa fanno i paesi lontano da noi. Il prezzo dei prodotti agricoli non viene fissato direttamente da noi in virtù dei costi che abbiamo. Ci sono già paesi che sono più avanti di noi, dove queste tecnologie già le applicano e riescono a spuntare poi sul mercato prezzi dei prodotti più bassi dei nostri. Queste tecnologie che noi oggi presenteremo, che potranno essere applicate, sicuramente potranno contrastare il cambiamento climatico, capire prima come poter intervenire in campo per cercare di risolvere tantissimi problemi e portare poi la produzione finale che abbia una qualità e una quantità tale che il nostro agricoltore potrà avere un reddito. Gli enti locali sanno quali sono le reali esigenze di un territorio e dei territori limitrofi. Le scuole sono il nostro futuro e anche il nostro presente. La Regione fa il finanziamento. Coloro che possono dispensare competenze e conoscenze, e queste sono l'università e ovviamente le imprese. Come università ci dobbiamo puntare. È nostro dovere, all'inizio un po' di costi maggiori, ma qui la governance nostra deve darci una mano. L'Unione Europea punta anche allo sviluppo agricolo, c'è un PSR, tutti insieme dobbiamo cercare di far sì che l'applicazione di queste tecnologie avvenga in maniera soft dal punto di vista economico per le aziende, perché anche le aziende agricole poi richiederanno dei giovani. L'introduzione di queste tecnologie non è facile per gli operatori che hanno una certa età, abbiamo bisogno di agricoltori giovani, di professionisti giovani. Abbiamo istituito come Dipartimento Scienze e Tecnologie Agrarie una nuova laurea magistrale in agricoltura di precisione per essere pronti per aiutare questo trasferimento di queste tecnologie nelle nostre aziende agricole. Se noi siamo tra le migliori università d'Europa, perché i nostri giovani devono avere la voglia di andare fuori? Noi possiamo dare competenze, conoscenze, dare sviluppo, e quindi significa rimanere radicati nel nostro territorio. Nel tempo può far crescere a dismisura il nostro territorio, e questo potrà ovviamente dare a sua volta lavoro professionale, con un incremento del PIL e quindi di conseguenza dei benefici per l'intera collettività. Una lettera per il presidente Mattarella con l'appello dei contrari al ponte sullo Stretto. Il servizio.
E adesso anche una raccolta firme da legare a una lettera che sarà inviata al Presidente della Repubblica. Sì, noi in questa lettera chiediamo soltanto al Presidente della Repubblica l'attuazione dell'articolo 9 della Costituzione che protegge il patrimonio culturale e ambientale della nostra nazione. Gli ricordiamo che in un discorso lui stesso ha detto che l'articolo 9 è fondamentale per la sopravvivenza del Paese, di tutto il Paese, e quindi speriamo di poter incidere almeno su di lui. Abbiamo bisogno di altre cose, soprattutto la rete idrica che è funzionante e i trasporti all'interno della Sicilia stessa. Qua non ci sono ideologizzazioni, non ci sono partiti politici che tengono, è un popolo che, avendo studiato le carte, essendosi reso conto delle difficoltà tecniche, ambientali e quant'altro, ha capito che questa opera sarà la distruzione dei propri luoghi e delle proprie case e delle proprie vite. Non ritengo che risolva nessun problema, poi perché amo Messina e anche lo Stretto in generale e penso che sarebbe totalmente distrutta. Credo che la gente non sappia bene in che cosa consiste quest'opera e il gran disastro per Messina. È una vita che sono convinto di questa assurdità che sta prendendo corpo, o meglio, a cui vorrebbero far prendere corpo. Cosa si vorrebbe ottenere con questo appello al Presidente della Repubblica? Che tutti si prendesse coscienza, in primis il Presidente della Repubblica, della necessità di intervenire. Quello che difendiamo appartiene a tutti. Lei ritiene che il Presidente della Repubblica possa prendere in considerazione questo appello? Si spera di tutto, perché si deve prendere in considerazione la volontà dei cittadini. Lei viene a firmare contro il ponte? Io sì, perché è un'opera inutile in quanto lo stretto non è fermo come distanza fra una sponda e l'altra, c'è sempre un movimento continuo e quindi prima o dopo sto ponte crolla, quindi tutti questi soldi a che cosa? Ma non è problema di promesse, è problema proprio di fattibilità che secondo me non si può fare. Non ci sono materiali che possano sopportare a lungo questo movimento fra una terra e l'altra. Si è conclusa al Teatro Politeama di Palermo la cerimonia di premiazione del Paladino d'Oro, Sport, Film e Festival. Sono orgoglioso, fiero di essere qui a nome di mio padre, 34 anni dopo la sua dipartita, la sua ingiustificata dipartita, prematura, però dopo 34 anni ancora c'è un grande affetto intorno a lui. E quindi, quindi prendere un premio in suo nome grazie a tutto quello che lui ha regalato al pubblico e soprattutto a me, insomma, è una cosa che mi riempie di gioia proprio. Sono romano, però tutti i genitori, i nonni sono siciliani di Barcellona Pozzoliotto, vicino Messina, quindi ho queste radici siciliane molto sentite. Che diciamo, da ragazzo i Natali, le vacanze, venivamo qua in Sicilia. Una storia vera, realmente accaduta in America qualche anno fa, il caso Tarasov, della storia dello psicanalista che si rifiuta di dare i dati privati, cioè tradire il giuramento di Ippocrate. Questo innesca un circo mediatico giudiziario in cui paradossalmente chi ha fatto la strage viene assolto e lo psicanalista ebreo viene linciato e la sua vita distrutta. Sono onorata perché intanto qui stasera saremo premiati sia appunto Paolo Genovese, che è il regista dei Leoni di Sicilia, uno dei progetti che ho amato di più, che rappresenta appunto la nostra terra, comunque la Sicilia, l'industrializzazione, quello che è stato il nostro apporto da siciliani, comunque originari di Bagnara Calabra per l'Italia e per essere così internazionali nell'importo e nell'esportazione delle materie prime. E poi per questo film importantissimo che abbiamo girato quest'anno con Simona Izzo e Ricky Tognazzi su Francesca Morvillo, la magistrata, purtroppo conosciuta solo come moglie di Giovanni Falcone, invece in questo film appunto chiamato Francesca e Giovanni si parla di lei, si parla di loro, si parla dell'essere umano prima che di tutta la storia che purtroppo li ha ricordati solo in un momento triste. Ringrazio per l'invito e soprattutto per il premio
datomi per me è un motivo di orgoglio, un motivo di passione, di dimostrare la passione che ho avuto sin da quando sono nato, perché lo sport insieme alla musica, insieme al cinema, può dare tanto a tanti ragazzi che hanno bisogno di crescere. È un inno all'amore reinterpretato in chiave moderna, prende spunto dal testo di Tomasi di Lampedusa e viene riattualizzato attraverso la danza classica con delle coreografie molto belle, con dei ballerini fantastici del Teatro Massimo. Siamo giunti allo sport calcio, nuovo presidente dell'Acragas, un imprenditore che vuole investire in Sicilia con un progetto allettante. Staremo a vedere. Carmelo Lentini. Si attende in queste ore l'arrivo in città del nuovo presidente biancazzurro, l'imprenditore siculo vicentino Emanuele Canzonieri. Lo si è appreso da un comunicato stampa dei giorni scorsi da parte della società e la decisione è maturata all'indomani della conferenza stampa dello stesso padrone Giuseppe Deni. Per ciò che ha fatto trapelare lo stesso nuovo presidente e sua ferma volontà investire in Sicilia e rilanciare il blasone biancazzurro. Prima però occorre risalire la china, togliersi dall'attuale brutta situazione in classifica generale e poi proiettarsi verso un futuro più tranquillo. Canzonieri opera nel settore delle carni e ha un fatturato ragguardevole, si parla di 40 milioni di fatturato. E quando si dice ha messo a disposizione del DS Peppe Cammarata un budget pesante per poter operare senza problemi per il rafforzamento della squadra in stretta collaborazione con il tecnico Favarin. Il mercato di riparazione è aperto da circa una settimana, è andato via Grillo alla Regina ed anche Lofaso sembra sul punto di cambiare area. Per lui sembrano aperte le porte dell'Ancona in Serie D. Per quanto riguarda il prossimo futuro, Canzonieri a fine stagione intende avvalersi di persone di sua fiducia che si stabilirebbero perennemente ad Agrigento. Al riguardo si attende che tutto ciò che è stato dichiarato attraverso comunicati stampa venga affermata in una prossima conferenza. Intanto il tecnico Marco Coppa non è più l'allenatore del Licata. Dopo l'ennesima sconfitta, la quinta, il tecnico etneo ha deciso di dimettersi. La società giallablu adesso è alla ricerca di una nuova conduzione tecnica e si fa sempre il nome per un possibile ritorno di Pippo Romano, che così ritornerebbe alla guida del Licata. Nelle prossime ore ci dovrebbe essere l'ufficialità, ma non si escludono altre soluzioni. E con lo sport si conclude il nostro telegiornale. Grazie per l'attenzione. Arrivederci.